Piano qua, piano Ma travanti Ma qua deve accelerare, perché qua è salita a sagna Ma ci siamo arrivati? Eh quasi Accelera, accelera, vai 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 Accelera, accelera, accelera C'è il marcherino? Vai Il tereo è peccato Brava, vai sci, brava Vieni la ragazza di mio cugino con la golf Un bel piedino pesante Allora noi non ci vediamo, abbiamo spendo le luci Accelera Mettiamo la camera avanti Vai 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 Accelera, un cazzo Vai così, vai vai Brava Piano qua Ammazza C'è un cazzo